Luca Cina Revisore Buonasera. Nel mio paese c'è una strada che si chiama Via della Barbiera. Io un giorno ho chiesto il perché del nome di questa strada e da lì è venuta la storia che adesso vi racconto, la storia di un viaggio. Un tempo a viaggiare erano gli uomini, ma anche una ragazzetta partì dai monti sola. La guerra non era ancora cominciata e l'inverno era appena finito. La mattina che se ne andò staccò lo specchio da sopra l'acquaio, prese il rosario da capalletto e si mise in tasca gli orecchini di corallo e poi via, senza salutare nessuno. Sentì un'oda alla gola mentre passava la soglia di casa. Lo sentì anche a scendere le scale e poi attraverso l'aia e non sentì più nulla. S'affidò ai viottoli, a quello che avrebbe voluto la Santa Vergine. Non si era mai allontanata dal casolare. Il tetto d'ardesia. Poche stanze, buia, affumicate. Il ronzio fitto delle mosche. Tra il passo delle forbici e il casone. Nomi che li conosce solo la gente di lì. Un posto da lupi. Senza una piazzetta, una chiesina, nulla. Intorno ai boschi e sopra il cielo. E lei stava lì, sotto il cielo. Sotto il tetto d'ardesia. Né bella né brutta. Secca, secca. Con un fularino in testa. Che nessuno le aveva mai visto i capelli. Le figlie era la più grande. I suoi eran carbonai. Una famiglia chiusa. Sembravano nati per tribolare e basta. A sette anni, in piedi su un panchetto perché altrimenti non arrivava l'acquaio. Faceva i piatti. E finito di rigovernare, andava la fonte a prendere l'acqua. Neve, vento. Toccava a lei. Era lei che faceva il bucato al fiume con la lisciva nell'acqua gelata che a volte non sentiva neanche più le manine. E era lei che di notte veniva svegliata dalla nonna. Oh bimba, levatevi. Si dice nave Maria la Madonna. Dopo ci si riaddorme. Ammodino, mani giunte. Sul comodino c'era un piatto coperto con la carta gialla e un coltello. Pregavano. E poi la vecchia prendeva il piatto. C'era una fetta di pane, del burro e un truciolino di zucchero. Metteva il burro sul pane, lo zucchero sopra. E poi siccome non aveva i denti per masticare, con il coltello incideva tutta la crosta intorno. E se lo mangiavano insieme, a pezzetti. E la bimba si addormentava con quel dolce dello zucchero in bocca. Era l'unica dolcezza che le toccava. Perché in casa sua non erano avvezzi a certe cose. E a lei le dispiaceva di non essere mai presa sulle ginocchia. Mai un complimento. Mai un bacino. A volte avrebbe voluto essere lei. Andargli intorno. Strusciarsi. Come in quella casa faceva solo il gatto. Ma si accorgeva di essere vergognosa come loro. Era venuta su così. Senza tante moine. E con due cose da temere. Dispiacerà la Madonna e la cinghia di suo padre. Una mattina suo padre rientrò bestemmiando. Aveva la mano a volte in uno straccio. Sanguinava. Si era portato via le dita col pennato. Restò a casa pochi giorni. Sembrava una bestia in gabbia. Quel pomeriggio erano soli in casa. Lei a fare piatti. Lui è seduto al tavolo. Quando le disse di spicciarsi. Che dopo gli doveva fare la barba. La bimba si voltò e vide che aveva già il rasoio in mano. E seguito a fare i piatti. Zitta. Poi si avvicinò al babbo. Prese lo specchio da sopra l'acquaio e glielo mise nella mano buona. Mentre bagnava le setole che si gonfiavano col sapone. Il babbo spiegava come fare. E poi appoggiò la testa indietro. E allora il pennello coprì il viso di schiuma. Prese il rasoio. Occhio bimba eh. Che qui un sete affa le comarelle. Questo qui taglia davvero. Era la prima volta che teneva in mano una cosa così da maschi. Entrò con la lama nella schiuma. Appoggiò la lama alla carne. E lasciò andare la mano che scivolò libera dagli zigomi a invento. Lasciando sulla pelle una striscia liscia come una strada. Venne tutto da sé. Ci sono delle sapienze che uno si porta dentro senza neanche conoscerle. E lei quel giorno scoprì la sua. Alla fine il babbo toccando si faceva. Segno che anche per lui era stata brava. Non aveva ancora 12 anni e la mandarono a servizio in una famiglia. Le toccarono gli stessi lavori di casa. Compreso la barba al marito della signora. Perché i suoi quando la raccomandarono lo dissero che aveva l'estro per fare la barbiera. ci restò parecchi anni. Il necessario per fare la barba era in una bella scatola di latta russa. Il giorno che scappò. Era un giorno pensato tante volte. Scappò dopo il lavoro. La mattina da casa sua aveva portato via lo specchio da sopra l'acquaio. Dalla signora robò la scatola di latta. portò via anche un asciugamano. Una formetta di pecorino. E era lì per prendere delle uova. Invece agguantò una gallina. Era già sul trespolo a dormire. Fu questione di un attimo. La mise nel sacco e via senza far chiasso. Ma la domenica avanti si era alzata per tempo e era andata a San Pellegrino con un sasso grosso così. San Pellegrino rimaneva nell'altro versante. E lei cominciò a camminare tra i boschi con il sasso in una cesta sulle spalle. San Pellegrino è in alto. È in cima alla montagna. È un borgo di case su un'unica strada. E su quella strada c'è il santuario con le spoglie di San Pellegrino. San Pellegrino era figlio di un re. Ma rinunciò alla corona. Si mise in viaggio. E da qui il nome Pellegrino. Finché guidato da una stella arrivò lassù sui monti dove anche il diavolo lo seguì. Il diavolo era così arrabbiato con quest'uomo perché non cedeva le sue tentazioni che un giorno gli deste uno schiaffo così forte da farlo girare per tre volte. E per la potenza di quello schiaffo tutta la terra tremò. Si staccarono dei sassi dal monte. E oggi lì nel punto dello schiaffo di sassi ce n'è una distesa. L'ha portati la gente per devozione. Più pesante il senso di colpa più grosso è il sasso. E prima di deporlo per tre volte in ginocchio si fa il giro dell'intera distesa. La ragazza arrivò su stremata e si mise a girare con i ginocchi che si sgronciolavano. E alla fine si strinse al sasso. O San Pellegrino benedetto perdonatemi le colpe. Aiutatemi a scappare. Guidatemi voi per i monti perché io le vie all'infuori di torno casa non ne so. E dove andrò a finire? Fatemi ci arrivo a sana. Abbiate misericordia di me. Un ciò dormito annottata rimucinacci. Un ne posso più ti sta qui. Voi ve ne siete andato di casa e potevite essere re. Mi capite no. Aiutate anche mi pa e mi ma. Loro mi capiranno mai. Ve lo poso qui il sasso. Datemela la forza di un ritornacci quassù. Vivò bene. Depose la pietra. Un po' di saliva sui ginocchi e via. Con le spalle più leggere e con l'anima pesante. E con l'anima pesante. Il fagotto di cose rubate. La gallina nel sacco. Quella sera prese per i viottoli per non tornare più. In casa sua se ne sarebbero accorti dopo un po'. Potevano disperarsi, maledire il destino. Ma non c'era tempo da perdere a cercarla. Il buio le entrava dentro insieme ai rimorsi. Stava stretta, aggontata al rosario. Lo ripeteva di continuo. Una ve maria dopo l'altra. Graffi, scivolate. Non sentiva nulla. Solo gli scossoni della gallina che si dimenava nel sacco, spaventata come lei. Non ci vuole del tempo per scollettare. Arrivava di là da un monte e ne vedeva un altro. Si accorse che era la piana perché era tutto, tutto, tutto libero e là in fondo il mare. Non l'aveva mai visto. Se l'era immaginata tante volte. Ma anche adesso che era vicina non ci andò. Ce n'era di cose prima di andare a vedere il mare. La strada divideva la piana in due. E di qua e di là nel mezzo c'erano i casolari, le galline, le mucche e le sembrò tutto sparpagliato. Sui monti era più unito, era più raccolto. Fece caso a un viottoletto lungo un fosso. C'era un bell'albero di fico. Sotto un tronco tagliato basso. Gente non ce n'era, ma le venne lo stesso di nascondersi. Disse un'altra volta il rosario e poi se lo mise al collo. Andò sotto il fico e sentì che era arrivata. Lasciò libera la gallina che lì per lì non si mosse, mezza stordita. Attaccò lo specchio a un ramo del fico e graffiando sulla scatola di latta ci scrisse barbiera. E la barbiera cominciò a rasare i maschi della piana. Quella gente che parlava poco, venuta dal nulla, cominciò a rasare contadini e marinai. Di lei sapevano che vendi per in su da monti e l'argene la fa dormire del granaio. Basta. Gli uomini presero l'abitudine di trovarsi sotto al fico. Era il sabato, il giorno della barba fatta, come si deve. Dei capelli impomatati e di brillantina. Finito uno, scuoteva l'asciugamano e via sotto un altro. Non sorrideva, non dava confidenza, gli occhi bassi, ma aveva un tocco. Sotto il fico imparò i discorsi dei maschi. Perché mentre radeva uno, gli altri parlavano del prezzo delle sementi. Dei viaggi verso il Brasile, l'Argentina, per cambiare vita. Alzavano la voce. Lei faceva finta di nulla. Oppure parlavano della domenica, nell'aia, a ballare con l'organetto. Le piaceva ascoltare. Sotto il fico imparò anche i ragionamenti dei marinai. I marinai erano diversi dagli altri uomini. Avevamo visto così tanto mondo, mamma mia. Quando lo raccontavano, sembrava inventato. E poi fischiavano sempre. Tutti gli uomini fischiettavano. Li vedevi arrivare sulle biciclette, sembravano degli usignoli. Ma i marinai di più. Per i marinai il fischio era proprio un modo per comunicare. C'era una fischiata che era dei marinai versiliesi, solo di quelli. E se gli capitava di trovarsi in un porto lontano, dove non conoscevano la lingua, e fischiavano in quel modo lì, se c'era un altro versiliese col fischio si trovavano. E poi i marinai avevano anche un altro odore. Perché a forza di stare accostata ai maschi, aveva imparato l'odore della pelle dei maschi. L'aveva catalogati nella sua mente. I marinai avevano catrame e salmastro. Non si sentiva altro. Soldi non ne vedeva, però gli portavano il pane, la verdura, l'uva. Una volta proprio un marinaio gli portò un romanzo, un librone di tela. Lei non era spedita a leggere. Per capire una frase la doveva ripetere tante volte a voce alta. Poi però si appassionò. Entrò nella storia. Lo lesse sei o sette volte il libro. Avrebbe voluto leggerne altri, ma non ci fu modo. Accadde una mattina. Arriva buciando un gruppo di spose. Non c'era nessuno a quell'ora per la barba. Oh sudicia, te ne devi andare di qui, è inteso. Tanto gli uomini con te un ce lo fanno l'amore. Con te ci vogliono, gode e basta. Schifosa. E la spinsero. E la fecero cadere. E lei voleva parlare, spiegarsi. Ma le parole gli si bloccavano nella gola. Quelle bocche spalancate, senza grazia, che sembrava se la mangiassero. Le ricordavano la colpa vera. L'unico rimorso. Essere scappata di casa e non essersene pentita mai. Fu l'Argenia a farle smettere. Sentì il baccano e arrivò di corsa. Aria, via, sciolare, ci penso io a lei. Ricordatevi che questa ragazza non ha fatto nulla di male. E restò con il braccio teso, finché non si furono allontanate. La domenica dopo la videro con Cesarino, cambiati. erano andati dal prete. Fu lei a dirgli del Brasile. Aveva sentito di gente partita con nulla che laggiù si era fatta una posizione. Si imbarcarono a dicembre. Lei per l'occasione si mise gli orecchini di corallo, tolse la pezzola dai capelli. C'aveva una bella treccia dietro. Stava bene. Nel mio paese, a Forte dei Marmi, c'è una strada che si chiama Via della Barbiera. Le origini del nome di questa strada sono vaghe. Qualcuno dice che viene da Barriera, perché è una strada vicina al confine tra due comuni. Qualcuno dice che viene da Barberi, che è un cognome tipico della zona. Ma i più sostengono che in quella strada, quando era ancora un viottolo, c'era una donna che faceva la barba sotto il fico. Grazie.